Ah, sto mozzo, cerchiamo di capire qualcosa, fammo un briefing, un brainstorm, fammo un punto della situazione. Se siamo intesi, se siamo stesi, se siamo abbracciati, se siamo vinghiati, se siamo confusi, se siamo chiariti, se siamo staccati, se siamo scottati. Ho fatto finta di niente, ma barcollavo, non ho respirato per così tanto, che a momenti svenivo. Poi, se siamo laicati, se siamo rintesi, se siamo ristesi, se siamo cascati, e ce il sapevamo, che era meglio di no, ma qualche volta. E' meglio di niente, se siamo parlati, ma è stato un errore, perché ci siamo capiti, solo di meno, di meno di prima. Non ci siamo mai nati, ma porca madosca, ci è mancato poco. Poi, se siamo rintesi, se siamo ristesi, ma è riempito dei bozzi, ma è messo al tappeto, ha arsato la mano. Ho parlato con l'arbitro, ho detto, falla sta buona, che questa me struma. Poi, se siamo rintesi, dopo sei mesi, e con la bocca dicevi di no, ma poi con i baci si scioglie la lingua, che va dove è meglio. Che poi lo sappiamo, che è meglio di no, ma a volte uno sbaglio, è meglio di niente. E se poi non fossi abbastanza confuso, ci metto pure, che questa canzone l'ho scritta col pianto, la canto col pianto. Ma dentro la rindo Grazie